Quanto ti ho amato, tu non lo saprai mai, molto più dell'ape che punge il suo fiore, molto più della pioggia che bagna il pineto. Ti ho amato, forse, se mi è lecito dirlo, più di quanto Dio ami l'uomo. E per amarti meglio avrei voluto essere bella come il silenzio o come una sfera di stelle. Ma le mie proprietà erano miserevoli e tremavo, tremavo di passione senza potertelo dire. Grazie per la visione.